Facci la riva va! Voi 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 va! Dai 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 dai! Ecco, li vedi come li cacciano? Bravissimi! Voi va! Vai! Fagli lavorare dai dai! Così, brava! Quindi dai qui ti metti comodamente e lavora i necchiati! Sì! Fagli spostare ancora dai dai! Voi va! Voi va! Voi va! Voi va! Voi va! Voi va!